In Canto Lucano, nella meravigliosa cornice del Palafrido di Mezzanafrido a San Severino Lucano, un evento promosso dall'amministrazione comunale per la valorizzazione delle splendide località naturalistiche del territorio attraverso il canto e la musica. A esibirsi il baritono Gerardo Spinelli e il soprano Maddalena Carluccio con l'ansam da Camera Lucania, con Marco Salvato e Chiara Loffiego ai violini, Giulia Rubino alla viola, Paolo Miccolis al violoncello, Teresa Spinelli al clarinetto e Teresa Balacco alla chitarra e mandolino. Eseguite musiche di Albinoni, Bellini, Mozart, Puccini e Frank. Attento e numeroso il pubblico in sala con la partecipazione del primo cittadino Franco Fiore e altre autorità locali.